Buongiorno e ben ritrovati in diretta, prima edizione di Antenna 3 in questo martedì 22 agosto. C'è tanta cronaca, tiene banco il tema migranti necessariamente, non solo a livello nazionale ma anche in Veneto con le centinaia di arrivi delle scorse ore. Avremo come sempre molti collegamenti dal territorio anche oggi, molta cronaca e quindi gli ospiti che avremo in diretta. Tra poco arriverà in studio con noi l'assessore ai lavori pubblici di Treviso Sandro Zampese e più tardi faremo il punto con il sindaco di Roccapietore Andrea De Bernardin sulla situazione in Marmolada, perché abbiamo visto che il caldo record purtroppo di questi giorni sta avendo delle conseguenze anche lassù in Marmolada con temperature sempre più elevate. Tra l'altro proprio l'ANSA di poco fa parla sull'Italia di una tempesta di calore con tempo caldissimo e asciutto e valori di almeno 10 gradi superiori alle medie del periodo, con cui dovremo fare i conti purtroppo ancora qualche giorno, perché prima del fine settimana non ci saranno novità a quanto pare neppure nelle nostre zone. Allora andiamo alla cronaca intanto. Ringrazio in regia Antonio Esposito e Renato Capoia. Con le immagini andiamo al ritrovamento nel lago morto di Vittorio Veneto. Siamo sul Fadalto del giovane Andrei Boicenco che era scomparso nelle acque del lago venerdì scorso. Dopo 3 giorni di ricerche da parte dei vigili del fuoco con l'ausilio dei sommozzatori è stato fatto arrivare a Vittorio Veneto il robot, lo vedete, il dispositivo dotato di tutte le più moderne tecnologie per scandagliare anche in profondità le acque del lago in cui purtroppo la visibilità era molto scarsa. E ieri, appunto, questo è un robot che è in uso ai sommozzatori dei vigili del fuoco della Lombardia. Vedete qui gli schermi su cui le telecamere di questo dispositivo hanno proiettato poi le immagini che riusciva a intercettare. Ecco, dopo qualche ora il corpo del ragazzo intorno alle 19:30 è stato individuato dagli operatori a 40 metri di profondità e quindi i sommozzatori di Venezia si sono immersi e hanno recuperato la salma che è stata caricata su un gommone e messa a disposizione dell'autorità giudiziaria. Sul posto c'erano anche il medico legale e i carabinieri e dunque purtroppo si sapeva che l'epilogo sarebbe stato questo. Il corpo è stato finalmente recuperato e messo a disposizione dell'autorità giudiziaria che poi lo renderà alla famiglia. Maltratta la moglie, siamo nel Vicentino, continuiamo con la cronaca, davanti ai figli minorenni ed è stato arrestato dai carabinieri. Vediamo. Arrestato in flagranza dai carabinieri della compagnia di Thiene, si trova ora rinchiuso nella casa circondariale del capoluogo berico con l'accusa di maltrattamenti in famiglia. I militari, a seguito di segnalazione arrivata alla centrale da parte di un cittadino, sono intervenuti nell'abitazione dove l'indagato, un cittadino marocchino, stava maltrattando la moglie sul pianerottolo alla presenza dei loro 2 figli minori. I carabinieri lo hanno colto in flagranza e arrestato. La donna, dopo essere stata visitata all'ospedale San Bortolo, è stata momentaneamente trasferita in una casa protetta assieme ai 2 figli. Sono trascorsi 14 anni, ma sembra davvero ieri. Ricorre l'anniversario della tragedia di Rio Gere, in cui persero la vita i 4 componenti dell'equipaggio del Suem 118 di Belluno: Dario De Felipe, Fabrizio Spaziani, Marco Zago, Stefano da Forno. Era il pomeriggio, lo ricorderete, del 22 di agosto del 2009. Falco si stava dirigendo per una missione di soccorso nella zona di Cortina d'Ampezzo. L'impatto alle 15:04 dopo aver urtato dei cavi. Ai 4 angeli del Suem va il ricordo commosso dell'intera comunità che, come ogni anno, anche oggi si ritroverà per la commemorazione a Rio Gere la messa alle 18 nella Basilica Minore di Cortina. 4 professionisti, veri eroi dei nostri tempi, che hanno donato la vita nella loro opera quotidiana di portare aiuto a chi era in difficoltà in montagna, ha notato il presidente della Regione Veneto Luca Zaia, che ha sottolineato come quella tragedia
debba insegnare a tutti che la montagna va affrontata seriamente, perché ogni incoscienza del singolo mette a repentaglio anche l'esistenza di chi è chiamato a intervenire in soccorso, come accadde purtroppo quel giorno. Eccolo qua il presidente Luca Zaia, lo vedo in diretta, siamo collegati da Palazzo Balbi per il punto stampa annunciato dal presidente del Veneto. Allora chiederei alla regia di andare a sentire cosa sta dicendo il presidente. Grazie. E cosa vedo? Senti. Facciamo senza che ci mettiamo meno. Allora, intanto grazie di essere qui. Abbiamo un bel po' di robe insomma, di argomenti. Sì, ma guardate che avete voi il microfono acceso. Fa spegnere sto microfono. Non è che possiamo andare avanti tutto il giorno col microfono. Allora, dicevo, abbiamo più argomenti, cerchiamo in maniera organizzata di fare in modo che questa conferenza stampa, perché tale è, duri poco e sia esaustiva per i professionisti che sono qui oggi della stampa. Allora, prima cosa, ci tengo a ricordarlo, oggi compie gli anni la staffetta Renata Paola Daldin, 100 anni, è stata grande partigiana, nata a Pieve di Cadore, quindi faccio gli auguri a Paola Daldin. Staffetta partigiana, fra l'altro se voi leggete la storia, lei era una brigata Osoppo, se leggete la storia è stata anche la prima paracadutista a paracadutarsi nel 1945 proprio in una missione. Poi si è laureata in lettere, ha insegnato all'Università di Padova e poi c'è un corso sonorum da paura. E diciamo che è una donna che ha sempre, come si può dire, al pari della staffetta Gabriella che è Tina Anselmi, ha sempre dimostrato fino in fondo di avere la schiena diritta, di aver sempre esposto le proprie opinioni, ma anche di aver difeso i propri ideali, quindi una staffetta partigiana che ricordiamo, veneta, e che oggi fa 100 anni, 22 agosto del 1923 nasceva a Pieve di Cadore, oggi festeggia il suo 100° compleanno e quindi auguri a Paola Daldin, al secolo la nostra staffetta Renata della Brigata Osoppo. Oggi purtroppo c'è anche l'anniversario, questa è una data che avremmo voluto non ricordare, del 14° anniversario della caduta di Falco, dell'equipaggio di Falco. È una tragedia che ha segnato in maniera indelebile la storia del Veneto, visto e considerato che Falco era l'elicottero che ovviamente si muoveva con soccorso alpino e 118 per andare ad aiutare chi era in difficoltà anche dal punto di vista ovviamente sanitario, ma quel giorno, il 22 agosto di 14 anni fa, Dario De Filippo, che aveva 49 anni, che era il pilota, Fabrizio Spaziani, 46 anni, medico del SUEM 118, direttore della scuola sanitaria del soccorso alpino e volontario della stazione di Pieve di Cadore, Marco Zago di 42 anni, tecnico a bordo sempre dell'elicottero e tecnico del soccorso alpino della stazione di Belluno, e Stefano Dal Forno, 40 anni, tecnico di soccorso, direttore della scuola regionale di soccorso alpino e tecnico della stazione di Feltre, hanno perso la vita. Il contesto era quello di Cortina, Rio Gere, un intervento, e lì persero la vita questi 4 ragazzi volontari e professionisti, e quindi oggi ritengo doveroso ricordare il loro sacrificio, un sacrificio che va ricordato visto e considerato che il soccorso alpino e i nostri uomini e donne del 118 sono spesso coinvolti in azioni di recupero, di salvataggio, di soccorso sanitario, e ancora una volta non è il caso, non è questo il caso, le dinamiche di questo incidente sono delle dinamiche ovviamente di questo incidente. Ancora una volta però il mio appello a chi va in montagna di prestare la massima attenzione, di sapere che è facile mettere a repentaglio la propria vita, di andare attrezzati, accompagnati se non si è in grado di affrontare i percorsi, i sentieri, insomma le escursioni che vengono proposte, ma capire anche che nel momento in cui accade qualcosa ci deve essere anche qualcuno che ti viene a salvare. Anche in questo caso l'equipaggio di Falco era in missione per ovviamente una missione, quindi si mettono a repentaglio la vita anche dei volontari e degli operatori. Non è la prima volta, perché abbiamo avuto altri casi, fra l'altro qui in Veneto, ma Falco ritenevo
di ricordarlo vista la data e ovviamente l'anniversario. Passiamo al primo argomento, poi ci sarà il Sole Lanzarin con i finanziamenti relativi agli interventi di sostegno relativi alla famiglia e alla natalità. Noi vorremmo ricordare oggi e approfittare della vostra disponibilità per dire che da 1° di settembre il sito dedicato all'autonomia e quindi al progetto Autonomia del Veneto si diventerà più ricco di un link che sarà ovviamente un link che ci permetterà di iniziare un percorso che è un percorso complicato, non facile perché c'è un back office e un lavoro pauroso che è quello di elaborare in tabelle comprensibili per tutti molte dei dati economici e finanziari del Veneto. E ricordo che noi abbiamo fatto questo referendum il 22 ottobre 2017. Il referendum ha avuto tutte le sue traversie che conoscete meglio di me, dopo magari le facciamo scorrere dopo le immagini, ha avuto tutte le sue traversie perché c'è stato, arriviamo al referendum dopo una sentenza della Corte Costituzionale perché la legge referendaria del giugno 2014 viene impugnata dall'allora governo Renzi nel giugno 2014 e la sentenza della Corte arriva nel luglio 2015. 2.273.000 veneti sono andati a votare per l'autonomia. Il risultato è stato più del 98% per un sì. La pietra miliare arriva con questo governo che fa due cose fondamentali e poi vengo alla spiegazione di quello che stiamo facendo. La prima è finanziaria 2023 approvata nel dicembre 2022 e questo governo introduce un elemento non irrilevante. Visto e considerato che da anni si parlava della necessità di avere i livelli essenziali delle prestazioni definiti prima di provvedere all'autonomia, il governo in carica definisce che l'obbligo dell'applicazione della definizione dei LEP e anche stabilisce temporalmente un tempo, cioè dice entro 12 mesi devono essere applicati e definiti i LEP. Altra cosa che fa questo governo è 15 marzo, data importante, e sono le idee di marzo, il 15? Secondo me sì, ma soprattutto va bene se sì, provo a guardare. A me sembra sia il 15 le idee di marzo. No, non è una coltellata, la storia non è acqua. È il 15 marzo, bene. Così ho detto in diretta che ho studiato anche qualcosa, si capisce. No, mi è venuto in mente adesso che il 15 marzo DDL Calderoli, disegno di legge Calderoli, per la prima volta nella storia questo Paese dà compimento ai dettami della Costituzione, sia la Costituzione repubblicana del 48, nella sua fase, la stesura originale, che quella, con la modifica del titolo V del 2001, ovvero inizia ufficialmente il percorso dell'autonomia. Nel percorso vengono dati dei compiti alle regioni, o meglio viene chiesta collaborazione alle regioni e la collaborazione fondamentale è quella di fotografare il rapporto Stato-Regione secondo le diverse competenze. Noi abbiamo dato vita a un gruppo di lavoro che è il nostro ufficio studi, continuiamo a pensare che come esiste lo Svimez debba esistere anche il Nordmez, come lo chiamiamo noi, visto e considerato che loro sono finanziati per parlare ovviamente giustamente delle partite del meridione, sono finanziati dal governo, dai governi, non capiamo per quale motivo. Abbiamo 1,9 milioni. Vabbè, ma mediamente sarà 1 milione. 1,7 all'anno. Vabbè, ma non siamo qui per far polemica, siamo qui per dire che noi comunque, come al solito, se non ci danno una mano ci arrangiamo, ed è esattamente quello che abbiamo fatto, e questo ufficio studi, e quindi ringrazio tutti coloro che hanno lavorato e stanno lavorando, elaborerà delle sintesi di dati sociali, economici e finanziari del Veneto rispetto ai benchmark nazionali. Vuol dire che avremo finalmente su istogrammi la spesa veneta riferita e paragonata a quella delle altre regioni per tutta una miriade di voci che magari a volte ci vengono in mente. Quanto spende il Veneto per i trasporti? Qual è la spesa pro capite per l'istruzione? Quanto vale l'intervento in nuovi trasferimenti
rispetto alle scuole, quanto fiscale, quanto vale l'evento all'Italia. Quindi stiamo dando vita a un bagaglio di informazioni che è utile non solo noi veneti per seguire ma anche nella trattativa nazionale. Dall'altro devo dire che il Ministero ci ha chiesto di elaborare tutto uno studio relativo alle partite finanziarie Stato-Regione, ad ogni Regione la chiesta. Noi siamo stati la prima Regione a aver consegnato già l'elaborato che vi faremo avere a tempo debito, nel quale abbiamo già inquadrato, diciamo, le competenze, costi per la gestione delle competenze, visto e considerato che siccome questa non è la secessione dei ricchi, ma è la riduzione di competenze dalla singola regione, noi non portiamo via nulla a nessuno, ma dobbiamo dimostrare che se lo Stato gestisce quella competenza A e spende 10, domani la dà da gestire a noi direttamente e ci darà i 10 che utilizzava per gestire la competenza. Così dunque il Presidente Zaia, c'era qualche problemino di audio di collegamento, ma insomma il concetto è stato chiaro, è tornato, lo avete sentito, sul tema dell'autonomia, quindi la Regione di certo non demorde perché vede l'obiettivo dal momento che il Governo è al lavoro su questo tema. Noi riprendiamo la cronaca e poi tra poco andremo a Castelfranco Veneto dalla nostra Sharon Di Carlo che è lì in diretta. Intanto andiamo a sentire qual è stato l'esito dei controlli da parte della Guardia di Finanza di Padova ai distributori di benzina. 40 le violazioni contestate dai finanzieri del Comando Provinciale di Padova nel mese di agosto durante i controlli sui prezzi del carburante. Questo è il risultato delle ispezioni fatte nei primi 20 giorni del mese per monitorare l'andamento dei prezzi dei combustibili in provincia di Padova. 13 gli interventi, 2 sulla rete autostradale e 11 negli impianti attivi sulle altre strade. 40 le violazioni, dicevamo, 6 per mancata esposizione del prezzo medio o difformità di quelli praticati rispetto a quelli indicati e 34 perché non è stato rispettato l'obbligo di comunicazione all'Osservaprezzi Carburanti istituito dal Ministero delle Imprese e del Made in Italy. Il totale delle contestazioni va da un minimo di 8.100 euro ad un massimo di 82.000 euro. I benzinai, attraverso il periodico aggiornamento del portale Osservaprezzi Carburanti, sono tenuti a comunicare i prezzi praticati, i quali devono anche essere visibili dai consumatori, unitamente all'indicazione del prezzo medio determinato su base regionale per gli impianti di distribuzione attivi sulla rete stradale ordinaria e su base nazionale nei punti di riferimento situati in ambito autostradale. Questi dunque i controlli della Guardia di Finanza. Allora andiamo a vedere l'home page del Gazzettino su cosa punta in questa giornata, tante le notizie che stiamo naturalmente trattando anche noi. Allora Gazzettino che tiene in primo piano proprio il tema migranti, vedremo se tra poco ne parlerà anche il Presidente del Veneto Zaia. La Prefettura chiede aiuto agli hotel, siamo sul litorale qui in questo caso, per ospitare i richiedenti asilo che sappiamo sono sbarcati a centinaia, a migliaia sulle coste, a centinaia sono arrivati anche in Veneto. E poi c'è il tema di cui si fa un gran parlare, granchio blu, siamo in Friuli, gli americani ne vanno pazzi, boom di prenotazioni dalla base di Aviano. Se ne si parla naturalmente di come pescarlo e vediamo che c'è la possibilità per una sola barca di catturarne 2,5 quintali in 2 ore. Sappiamo che la crociata contro il granchio blu è stata lanciata anche dal Presidente del Veneto Zaia perché purtroppo questa specie sta devastando i nostri fondali e quelle che sono le produzioni di sempre. Va a funghi nel bosco, odontotecnico muore a 59 anni per arresto cardiaco, è accaduto
a questo 59enne di Chioggia, stroncato purtroppo da un malore. Vediamo che il Gazzettino riprende anche il recupero a 40 metri di profondità. Vi abbiamo mostrato poco fa le immagini delle ricerche del corpo senza vita del 20enne Andrei a Vittorio Veneto, e poi molte altre tematiche, tra cui naturalmente il gran caldo. Fino a giovedì caldo rovente a nord-est, poi arriva il ciclone Poppea, previsti temporali, grandinate e vento forte e temperature giù di 12 gradi. Ai noi purtroppo questa estate ci ha abituato anche a fenomeni molto violenti di questo tipo. Allora vediamo dalla regia se è pronta la nostra Sharon Di Carlo, la vedo in diretta. Sharon, buongiorno da Castelfranco Veneto insieme a Nicoletta Rizzetto davanti a una vetrina che ha fatto molto parlare, molto discutere in queste ore. A te Sharon, buongiorno. Sì, buongiorno Lina, buongiorno a tutti i telespettatori. L'hai detto te, la scia del caso Vannacci arriva fino a qui a Castelfranco Veneto. Un libro, quello autoprodotto dal generale ex capo della Folgore, che sta facendo discutere tutta l'Italia per alcuni contenuti definiti offensivi, omofobi e razzisti. Ed è diventato proprio virale questo cartello che vedete esposto in questa libreria a Castelfranco Veneto. Ve lo leggo: si invita la gentile clientela a non chiederci il libro di Vannacci. E come vedete qui accanto la copertina, guarda, facci vedere pure Nicoletta, l'immagine della copertina ribaltata, al contrario, il mondo al contrario di Roberto Vannacci. E noi siamo venuti qui per chiacchierare con la titolare della libreria, Clara Batangelo. Buongiorno Clara. Buongiorno, buongiorno. Ci racconti questa scelta, che anche questa scelta sta facendo discutere, come mai? Allora, intanto per semplificare il nostro lavoro e per rispondere alle chiamate e, insomma, alla gente che entra e ci chiede questo libro, che non è un libro e che quindi non è distribuito attraverso i circuiti tradizionali, e in più perché se potessimo averlo comunque credo che non lo prenderemmo neanche su ordinazione, che preferiremmo che la gente lo leggesse in biblioteca o che lo comprasse in altri posti. Posso chiederle come mai? Perché qui siamo un po' oltre la libertà di opinione, e omofobia, misoginia e razzismo e tutte le cose che ci sono dentro. Ovviamente io non sto entrando nel merito di quelle che poi sono le responsabilità e le questioni legali riferite a questa cosa. Però insomma credo che posso scegliere quali libri vendere e cosa dire, e in questo caso l'ho fatto e vorrei che lo facessero tutti. Ma lei il libro l'ha letto? No, io non l'ho letto perché non compro i libri su Amazon, e quindi quando sarà disponibile in una biblioteca potrò leggerlo senza arricchire delle persone che non mi va di arricchire. Ma finché noi stavamo parlando, Lina, la collega, ha ricevuto l'ennesima chiamata, perché chiamano in continuazione per chiedere se c'è disponibilità del libro. Sì, ci chiamano sia per chiedere il libro, a volte credo davvero per chiedercelo, altre volte in realtà più per polemizzare, perché poi ci dicono che vorrebbero ordinare 300, magari non sono di qui, e quindi chiamano spesso per cercare insomma un po' lo scontro. Tutta la notte è andato avanti il telefono, da ieri. Quindi squilla da tutta la notte, in continuazione. L'ultima chiamata 2:30 questa notte, eravamo qua, ci ha chiamato un signore toscano con cui abbiamo dibattuto a lungo sulla questione. Sentite, il telefono continua a squillare. La cosa che ripetono di più le persone che chiamano è che sia una scelta antidemocratica questa. Sì, e in questo caso mi tocca spiegare che insomma non sta a me censurare nessuno e che semplicemente il mio diritto di scegliere cosa vendere. Tutti i libri che sono qui dentro li ho scelti per qualche motivo, e ho scelto anche qualche libro che preferisco non avere. Non è la prima volta che questa libreria diventa mirino forse di polemiche, soprattutto politiche, giusto? Ci sono stati diversi interventi, cosa è successo? Ma varie cose, diciamo che l'idea principale è che un commerciante non debba avere delle idee, o se le ha non debba esprimerle, che questo è un esercizio pubblico, quindi io non posso rifiutarmi di vendere delle cose. Però non mi sognerei mai di andare in un negozio di scarpe a fare scenate perché non hanno le scarpe a pois come piacciono a me. Lei ha anche detto che questa scelta l'ha fatta anche per i suoi clienti e per i suoi dipendenti, come tutela di concetto. Sì, l'ho fatto come persona che
è uscita dal Medioevo e secondo me tutte le questioni anche complesse che riguardano temi che toccano fine vita, diritti civili vanno dibattute con serietà e fra l'altro questa libreria ospita quasi 200 presentazioni ogni anno in cui abbiamo dato spazio a qualsiasi voce che però si muova nell'arco delle cose che si possono dire e quindi libertà di opinione sì, però qui siamo ben oltre secondo me quello che... Grazie a Clara Batangelo, noi aspettiamo intanto la prossima chiamata. Sì, arrivo. Grazie Lina, vi restituisco la linea. Grazie Sharon, grazie Nicoletta, grazie alla vostra ospite naturalmente Clara Abatangelo che tra l'altro questo è il sito del Corriere della Sera, è naturalmente salita anche alle cronache nazionali, eccolo qua il caso dell'Ubic di Castelfranco in libreria a Treviso, la libraia che boicotta il generale, qui non trovate come abbiamo sentito il libro di Vannacci, il quale Vannacci fa discutere ampiamente, abbiamo visto anche dalle telefonate che arrivano in libreria, sappiamo che ha ricevuto la telefonata del vice premier Matteo Salvini, felice che si interessi di un servitore dello Stato, molti italiani la pensano come me, così Vannacci, ma sappiamo anche che il ministro Crosetto su questo tema si è esposto e non sta ricevendo evidentemente dalla maggioranza tutto il sostegno che si aspettava. Ho agito da ministro, ha detto sì al diritto di opinione, non mi sento isolato, eppure Salvini ha difeso il generale, mentre il segretario di Forza Italia invece Tajani ha invocato la prudenza. Apriamo un altro capitolo che fa molto discutere in queste ore. Allora, l'accoglienza nei territori dei migranti sbarcati sulle coste, la redistribuzione nelle regioni, anche in Veneto, nel Padovano la situazione più delicata di cui ci parla Valentina Visentin, che è lì insieme ad Andrea Benetti all'esterno della palestra di Ferioli di Selvazzano per gli ultimi aggiornamenti proprio sull'arrivo dei richiedenti asilo. Buongiorno Valentina, a te la linea. Buongiorno da Feriole, come avete visto nelle immagini registrate ieri sera sono arrivati i 34 migranti ospitati nella palestra comunale di Feriole di Selvazzano. Dentro, che vedete alle mie spalle, i panni stesi, il primo segnale di questa presenza piuttosto discreta dei migranti che hanno trascorso qui la prima notte, 2 di loro a causa di una forte disidratazione molto provati dal lungo viaggio prima in mare e poi di oltre 20 ore da Agrigento a Padova con una sosta solo a Marghera, sono stati portati in pronto soccorso per degli accertamenti. Gli altri migranti, tutti uomini, sono invece in buone condizioni. Hanno già fatto colazione questa mattina insieme agli operatori della cooperativa Orizzonti, che si occupano insieme alla Croce Rossa dell'accoglienza in questa struttura di Selvazzano. 34 uomini, dicevamo, l'ultimo arrivo qui in provincia di Padova, si attendono ulteriori notizie e aggiornamenti dalla prefettura. Intanto ovviamente, come abbiamo raccontato in questi giorni, i cittadini si dividono tra chi è favorevole all'accoglienza e che ieri sera è venuto qui a dare il benvenuto ai migranti e chi invece è contrario e proprio ieri mattina ha srotolato uno striscione qui davanti. Ma intanto a chiedere una cabina di regia a livello regionale ci ha pensato Elisa Venturini, vicepresidente di ANCI Veneto. Sentiamo le sue parole. C'è da fare una premessa, che il fenomeno dell'immigrazione è complessissimo. Pensare di dire arrivano in un territorio un tot numero di persone avvisando il sindaco la sera prima o il giorno stesso, è evidente che poi hai le rivolte da parte del territorio, con i cittadini che formano i comitati, con la difficoltà del sindaco anche di riuscire a gestire la presenza di persone che sono su un territorio e che hanno dei bisogni ben precisi, tenendo conto che deve dare una risposta anche ai propri cittadini nel dare comunque delle risposte alle istanze che vengono chieste dalla cittadinanza. Fatta questa premessa, con l'ANCI è stato sottoscritto con le prefetture, con la Regione del Veneto, un protocollo che parlava di linee guida nel tentativo di gestire questo fenomeno complesso. Ed è prevista l'istituzione di una cabina di regia. Allora io penso che sia necessario attivare questa cabina di regia per cercare quantomeno di capire come fare per coinvolgere maggiormente
quelli che sono poi i soggetti con i quali va ad interloquire, cioè con i sindaci. Perché noi abbiamo visto dei sindaci sono completamente contrari, altri sindaci potrebbero essere propensi ma non sanno bene come agire e che conseguenze ci possono essere. Allora di fronte ad una situazione del genere è bene cercare di riunire e incominciare a parlare, perché adottare dei provvedimenti calati dall'alto, il risultato è quello che noi vediamo. Sono stati adottati comunque dei provvedimenti. Allora andiamo a ricercare con tutta la difficoltà del caso, perché non è che con la bacchetta magica riesce ad affrontare un fenomeno come quello dell'immigrazione, questo è ben chiaro a tutti. Però con gli strumenti che adesso ci sono bisogna metterli in campo per cercare di dare delle risposte, sapendo che a monte c'è un problema, che è l'Europa che deve capire che non è possibile rimanere inerti di fronte ad un arrivo continuo di immigrati. Perché è impensabile che l'Italia possa farlo da solo e che questo sia, come posso dire, un mantra che viene ripetuto, cioè che l'Europa non interviene. È drammatico, perché pensare che Lampedusa sia una questione esclusivamente italiana porta a questi risultati che ti continuano ad arrivare sui territori perché non sai più come gestirli. Allora grazie alla collega Valentina Visentini, noi andiamo a rivedere l'arrivo ieri sera di un nuovo gruppo di migranti proprio alla palestra di Feriole. Il pullman varca il cancello della palestra di Feriole poco prima delle 18. Dopo un viaggio di oltre 20 ore sono arrivati a Selvazzano ieri sera i 34 migranti partiti domenica da Agrigento. Tutti uomini, hanno tra i 20 e i 50 anni. In queste ore verranno sottoposti a tamponi e visite mediche per accertare il loro stato di salute. Con loro i volontari della Croce Rossa e i responsabili della cooperativa Orizzonti che si stanno occupando di gestire l'accoglienza. Nei giorni scorsi la palestra comunale di Feriole era stata allestita con brandine e tavoli per poter ospitare i migranti che dovrebbero rimanere almeno fino alla prima settimana di settembre. Dopo gli striscioni posizionati dal comitato di residenti contrari all'arrivo dei profughi e all'accoglienza in mini hub temporanei nelle palestre e nelle scuole, ieri sera a Feriole qualche cittadino ha portato un cartello con scritto benvenuti in diverse lingue. Noi ci immaginavamo anche di accoglierli con una fetta di anguria, una bottiglia di aranciata, insomma, è che purtroppo non abbiamo saputo fino all'ultimo quando arrivavano. Adesso vediamo cosa riusciamo a fare. Dopo i migranti ospitati alla scuola Falconetto a Padova, questa della palestra di Feriole è la seconda struttura preparata per l'accoglienza, mentre al momento non è ancora stata allestita la palestra dell'Istituto Agrario Duca degli Abruzzi, che era stata messa a disposizione dal sindaco di Padova, Sergio Giordani, in attesa delle nuove disposizioni della prefettura. E poi c'è il caso dei migranti scappati invece dalla scuola media Falconetto in città, dove sono rimasti in 19. 13 sono fuggiti nelle scorse ore con le immediate reazioni delle opposizioni contro l'iniziativa di accoglienza del sindaco di Padova, Sergio Giordani. Sono arrivati venerdì, poco dopo le 13, per 3 giorni sono rimasti qui, ma in queste ore dei 32 giovani uomini migranti accolti nella palestra della scuola media Falconetto di Via Dorighello, 13 se ne sono andati, diretti probabilmente verso un altro paese estero. Sono scappati di notte, anche se in realtà sono liberi di farlo. Le persone ospiti di questi mini hub possono muoversi e spostarsi, lasciando la palestra, perdono però ogni copertura, un posto dove dormire e mangiare, e questo è stato loro spiegato dagli operatori della cooperativa. Mentre in queste ore vengono aperte le porte della palestra comunale di Feriole a Selvazzano, la fuga dei 13 migranti diventa un caso politico. Parte il battagliero sindaco leghista di Noventa Padovana. Se devo guardare il lato positivo, si sono liberati a dei 13 posti per chi ha intenzione di portarli un'altra volta. E comunque abbiamo altri 13 cittadini in più in provincia di Padova che sappiamo che non vivranno sicuramente di un posto fisso, ma vivranno, possiamo immaginare di cosa vivranno, e questo è il magnifico risultato di un'accoglienza buonista, falsa, che crea solo problemi, ma lo sapevamo, non c'era possibilità di scampo da questa soluzione qua. Evidentemente hanno talmente apprezzato la tendopoli
nella palestra, che hanno deciso di cambiare aria. Gli fa eco il consigliere comunale di Padova di Fratelli d'Italia, Enrico Turrin. Evidentemente Padova non è organizzata per ospitare queste persone. Quelli che sono arrivati vanno velocemente identificati, chi ha diritto di rimanere perché profugo seguirà l'iter necessario e tutti gli altri vanno rimpatriati il più presto. Le minoranze chiedono al sindaco la convocazione di un consiglio comunale. La Lega, da Sergio Giordani, che è anche presidente della provincia, pretende un chiarimento nel nome del patto stretto prima delle elezioni. Nel frattempo, sul muro di fronte alla scuola media Falconetto, qualcuno ha espresso il suo pensiero a colpi di bomboletta spray. Welcome refugees. Ieri sera, collegato a Focus, il sindaco invece di Legnago, nel veronese, Graziano Lorenzetti, ha spiegato il suo gesto di protesta nei confronti di questo invio di profughi senza praticamente neppure preavviso nei piccoli e grandi comuni da parte del governo centrale. Allora Lorenzetti, prima vediamo il video di lui che compie un gesto appunto di protesta, riporre nell'armadio del suo ufficio la fascia, e poi le spiegazioni che in diretta ha fornito al nostro direttore Luigi Baccialli. Io non indosserò più questa fascia finché non vedrò dei risultati che questo Paese, appunto come dicevo prima, non crei le condizioni per poter difendere i propri cittadini. Per carità, sicuramente è una questione delicata, ci sono dei rifugiati politici, l'impressione è che ci sia molta gente che gira per le strade, che viene qui da noi nel nostro Paese per delinquere e sta creando dei grossi problemi. Quindi io adesso riporrò questa fascia nell'armadio. Io penso che questo stia diventando un problema che sta sfuggendo a tutti, un problema che oramai esiste da 20 anni. L'Italia penso che non possa sopportare altre problematiche come quelle degli ultimi 4, vero? È passato di tutto negli ultimi 4 anni, coincidono grosso modo con il mio mandato amministrativo. Da quando sono sindaco di Legnago, dalla pandemia a seguire, penso che sia successo di tutto. Questa emergenza dura da 20 anni, forse troppo, generata in modo particolare dalla sinistra, dei vari governi di sinistra per lo più che hanno governato appunto questo Paese negli ultimi 20 anni, e adesso ci troviamo a pochi mesi, quasi un anno di governo del centrodestra, e non possiamo pretendere che questo governo possa definire e risolvere i problemi che durano da 20 anni. Però voglio dire, forse è il caso di cominciare a pensare a come risolverlo. Non riusciamo a risolverlo nel breve benissimo, cioè malissimo, però allora bisogna mettere nelle condizioni i sindaci e le forze dell'ordine di poter gestire la sicurezza. Così dunque a Focus in questo spezzone il sindaco di Legnago. Allora noi adesso andiamo velocemente in pubblicità e ritorniamo tra pochissimo con altri servizi. Di nuovo in diretta con la prima edizione di Antenna 3. Allora saluto e ringrazio qui accanto a me l'assessore ai lavori pubblici di Treviso, Sandro Zampese. Ben ritrovato assessore, buongiorno. Buongiorno a lei, buongiorno a tutti. E grazie per la disponibilità in questo 22 di agosto in cui non tutti sono operativi, ma lei evidentemente è in città e al lavoro. Allora prima di parlare di interventi pubblici, cantieri in corso in città e fare un po' il punto soprattutto per quanto riguarda anche le scuole, chiederei alla regia di mandare il servizio per quanto riguarda l'accoglienza dei migranti proprio in provincia di Treviso. Caccia a nuovi posti, Treviso sappiamo che ha il sindaco che è anche presidente ANCI, Mario Conte, che ha aperto all'accoglienza diffusa perché dice all'ex caserma Serena, che è uno degli maxi hub rimasti in Veneto insieme all'ex Zanusso di Oderzo, non vuole che i numeri vadano oltre quelli che sono presenti adesso, però dai sindaci non pare esserci grande collaborazione sul fronte dell'accoglienza diffusa. Sentiamo. No, come ho detto anche il prefetto, a Castelfranco Veneto strutture pubbliche non ne abbiamo da mettere a disposizione rispetto a questo problema. Ho ricordato
che non è un tema, una competenza dei sindaci. Ho ricordato anche che comunque sia a Castelfranco abbiamo oltre 150 richiedenti case popolari che attendono da tempo. Una cosa per volta, sembra dire il sindaco di Castelfranco e presidente della provincia Stefano Marcon di fronte all'ipotesi, per non dire certezza, di nuovi consistenti arrivi di migranti nella Marca. Marcon fa parte di quei sindaci di centrodestra che non ha particolari timori reverenziali nei confronti dell'esecutivo dello stesso colore. Io devo fare innanzitutto un passaggio rispetto al modus operandi del prefetto, che rispetto ai suoi predecessori questa volta ha convocato i sindaci chiedendo la disponibilità, ed è apprezzabile questo modus operandi. La risposta non è cambiata perché il contesto non è cambiato, quindi non si può scaricare ai sindaci questo che non è un problema di competenza dei sindaci. Poco distante, a San Zenone degli Ezzelini, il copione si ripete. Qui il primo cittadino non è stato ancora contattato dalla prefettura, ma mette le mani avanti. Da parte del nostro comune attualmente non ci sono le condizioni, non c'è la possibilità di dare appunto la disponibilità all'accoglienza. Consideriamo che nell'ultimo periodo abbiamo avuto anche parecchi sfratti, da parte nostra, specie da parte mia e degli uffici, è stato davvero difficile trovare anche delle collocazioni delle persone residenti nel nostro territorio. Tra l'altro alcune sono state sistemate in bed and breakfast. Insomma, proliferano i no nella Marca con il capoluogo a guida leghista che non vuole rimanere con il cerino in mano. Non può diventare Treviso l'hub diffuso perché dobbiamo accogliere noi, perché abbiamo una caserma. Ecco, bisogna stare attenti che poi non scarichiamo su qualche comune, come succedeva in passato, questi mega hub e dire no, l'accoglienza diffusa però li mettiamo tutti a Treviso. No, perché altrimenti dopo i cittadini trevigiani dicono giustamente che non possono essere loro responsabili di una situazione generica. Un salvagente potrebbe arrivare dal Terraglio, dal sindaco PD di Preganziol, ma a condizioni talmente precise che al momento paiono irrealizzabili e che chiamano in causa tutti i primi cittadini della Marca. Non è che il Preganziol si fa carico di tutti i problemi della provincia, che diamo la disponibilità a noi, ma deve esserci anche quella di tutti gli altri, quindi regole chiare per tutti, uguali per tutti, e poi ognuno fa la nostra parte, quindi noi diciamo di sì, ma con tutti gli altri che devono ovviamente dare la disponibilità. Così dunque Paolo Galeano. Allora Sandro Zampese ha sentito anche il suo collega di giunta, il vice sindaco Alessandro Manera, abbastanza netto nel difendere anche quella che è la posizione del sindaco Mario Conte sull'ex caserma Serena. Non si va oltre questi numeri, ricordiamo tra l'altro che alla Serena i richiedenti asilo ospitati in questo momento vanno da 520 a 550 a seconda degli arrivi, delle partenze. 550 in questo momento. Ecco, 550 in questo momento. Cosa ne pensa di tutto quello che sta montando purtroppo in tutto il Veneto su questo tema? Direi anche in tutta Italia. La situazione comunque è complessa e critica, e questo lo do come dato di partenza. Il problema dell'hub trevigiano, della caserma Serena, è un problema oggettivo, direi anche fisico, cioè non può contenere più di queste persone. Abbiamo visto cosa succede più che altro se si va tanto oltre, no? Il sovraffollamento non conviene a nessuno, né per l'ordine pubblico, né per le persone che vivono attorno alla caserma, né tanto per i migranti che sono ospitati là per la qualità della loro vita. Quindi il pensiero di Mario Conte, che poi ha fatto questo protocollo d'intesa con la regione, col governatore Zaia, innanzitutto va non a dei diktat sulla linea di accoglienza diffusa o meno, ma sull'essere nella cabina di regia proprio per essere responsabili, cioè essere interessati da queste scelte e non scavalcati. Io non sono troppo giovane per non ricordarmi di quando si abbandonavano a mezzanotte o alle 3 di mattina davanti alle stazioni gli autobus pieni di migranti. Ecco, io non vorrei. È passato molto recente. È molto recente, appunto, però forse la memoria è corta. Io non vorrei che succedessero più queste cose, quindi il problema è di una criticità assoluta. L'ospitalità diffusa crea certamente delle criticità sia a livello di spazi che i comuni, come abbiamo sentito, non hanno certo così in piena disponibilità, e anche come ordine pubblico. Però non si può fermarsi e dobbiamo vedere altre situazioni, quindi altre realtà che possano in qualche maniera drenare
quelli che sono gli hub che sono assolutamente in questo momento sovraffollati come quello di Treviso. Certamente, anche perché appunto se no si rischiano disordini. In questo momento, questa mattina, c'è anche l'altro sindaco con cui condividete questo hub, che è il sindaco di Casier, Renzo Cararetto, che è a colloquio proprio col viceprefetto per fare il punto sulla situazione, perché poi abbiamo visto che la gente ha anche ricominciato a vedere numeri importanti anche all'esterno della caserma. Questi ragazzi naturalmente escono, si muovono, per cui c'è preoccupazione. Allora, Assessore, torniamo un po' alle sue competenze più strettamente. Estate, tempo di cantieri per antonomasia, si cerca di agire soprattutto nel pubblico per dare il minimo disagio possibile. Ci sono strutture, a iniziare dalle scuole, in cui si può intervenire solo naturalmente d'estate, quando i ragazzi non sono presenti. Allora partiamo proprio dalle scuole. Come sta andando? E soprattutto farete in tempo con gli interventi che vi siete prefissati, visto che mancano 3 settimane ormai all'inizio delle lezioni? Beh, intanto devo dire che cerchiamo di fare in estate, sempre ovviamente in accordo con gli appalti, perché non è che possiamo poi decidere noi quando e come vogliamo, però cerchiamo sempre in estate di fare i lavori più invasivi, perlomeno i lavori più invasivi. E in questo momento ci stiamo riuscendo. Allora, per quanto riguarda le Stefanini, siamo arrivati ormai a scarificare le strutture, a renderle nude. Abbiamo demolito la palestra, adesso dobbiamo fare gli impianti, la parte impiantistica, e poi cominceremo con tutti i lavori di finitura, che sono anche i lavori quelli più costosi e anche quelli più impegnativi. Sono le scuole medie, lo ricordiamo a chi non è magari di Treviso, del centro, insomma. Scuole medie del centro. Abbiamo spostato per fare questo lavoro 500 tra ragazzi e corpo insegnanti alle strutture del Turazza, che grazie anche al consigliere Toni Dotto, che adesso è il nostro Presidente del Consiglio, e lì abbiamo trovato delle strutture idonee proprio per questa temporaneità per insegnanti e studenti. Qui vediamo invece le immagini delle scuole Milani, perché ricordiamo cosa accade in questo caso. Allora, scuola Don Milani abbiamo 2 cantieri. Abbiamo il cantiere della ristrutturazione della scuola, che poi andando a vedere, facendo i saggi di cantiere e andando a vedere i progetti che erano stati fatti nel dopoguerra, le strutture non corrispondevano ai calcoli del cemento armato, quindi abbiamo dovuto demolire in toto le scuole, e quindi si tratta formalmente di una ristrutturazione, ma in realtà è una scuola ex novo che stiamo facendo con l'impresa Biasuzzi. Siamo in ordine col cronoprogramma, e nel settembre del 24, quel settembre prossimo, riusciremo a far entrare i ragazzi in questa scuola. Benissimo, prego. Per quanto riguarda il secondo cantiere, che è attiguo, è l'ampliamento delle scuole Don Milani, e si tratta della realizzazione del nuovo corpo mensa e palestra. Questa c'era una ditta che apparteneva a un consorzio che è stato interdetto dall'antimafia, ha avuto un'interdittiva antimafia, e quindi abbiamo dovuto fare tutta una serie di procedure farraginose, lunghe, complicate, burocratiche, quali il computo dei lavori, la consistenza. Siamo andati a giudizio con l'impresa, e poi abbiamo transato con un accordo extragiudiziale, riconoscendogli le opere che effettivamente avevano realizzato a regola d'arte, e sono usciti. Abbiamo rifatto l'appalto, e questo appalto se l'ha aggiudicata Unati con l'impresa stessa che sta facendo la ristrutturazione delle altre scuole Don Milani, quindi stesso cantiere, quindi l'impresa Biasuzzi con l'impresa Susanna. Quindi anche queste in un anno circa saranno completate. Quindi mi auguro che nell'arco di un anno proprio tutto il plesso scolastico sia completato, e quindi gli studenti possano tornare dalle Tommaseo, che sono in sede provvisoria, alle Don Milani. Generalmente le scuole sono il primo pensiero degli amministratori pubblici, no, Assessore? E sicuramente quelle anche che assorbono molta parte delle risorse. Torniamo a parlare di scuole tra pochissimo, perché ci dobbiamo collegare in diretta dall'altopiano
di Asiago, da Cesuna, con la nostra Chiara Gaiani, perché c'è stata purtroppo l'ennesima predazione di pecore, tra l'altro delle pecore rare che rischiano l'estinzione, quindi anche particolarmente pregiate, ma purtroppo c'è stato questo episodio. A te Chiara, buongiorno. Lina, buongiorno ai telespettatori. Con le immagini di Alessandro Cossacurta vi facciamo proprio vedere le pecore che non qui dove ci troviamo a Cesuna di Roana, ma a Foggia, sempre un altro comune dell'altopiano, sono state oggetto di una predazione molto violenta da parte dei lupi, che in un primo attacco ha ucciso uno dei maschi dell'allevamento, per poi in un successivo attacco predare altre 3 pecore che sono di una razza molto particolare, lo dicevi, e quelle che vi stiamo facendo vedere sono pecore di Foggia o pecore vicentino, una razza in via di estinzione. Particolare da aggiungere, le predazioni sono avvenute in pieno giorno. Con noi c'è il pastore, l'allevatore, infatti vedete è circondato dalle pecore che si fidano giustamente di lui, hanno un rapporto, ce n'è una in particolare, vediamo se poi si avvicina, che ha un rapporto simbiotico, ecco, vediamo se riusciamo a far vedere Tino, vero se non sbaglio? Tino l'agnellino, ormai è diventato un montone, ma giustamente la crescita è sempre idonea per l'animale. Vieni Tino. Ecco, allora Stefano Sartori, dicevamo questa predazione avvenuta in pieno giorno vi ha preoccupato molto. Lei diceva le sue pecore, circa 25, sono in una zona protetta, però di giorno le pecore devono stare fuori all'aperto. Sì, la procedura, noi facciamo una rotazione di pascoli, dunque ogni giorno loro ricevono un'erba fresca perché sono molto delicate come alimentazione e ti sgridano quando alla fine le porti sul stesso pascolo, e pertanto durante l'arco giornaliero dalle 8 di mattina fino alle 5 di sera loro continuano a brucare quest'erba per creare questa armonia del paesaggio. Alla sera, per una sicurezza maggiore, noi li portiamo in stalla per essere tutelati da questi attacchi, perché durante la notte cresce la percentuale di possibilità di attacco. Se da adesso in poi anche questa funzione, ovvero di lasciare durante il giorno al pascolo gli animali, crea un pericolo, non sappiamo più cosa fare, perché veramente diventa difficile gestirla. Il lupo lei l'ha visto, Stefano, l'ha visto girare qui? Io l'ho visto girare, ho avuto anche un contatto sempre diurno verso le 11, un febbraio di un paio di anni fa, ce n'erano 2 che si sono avvicinati in maniera molto furtiva nei confronti dei cani che avevamo sempre di gestione del gregge. I cani erano impazziti, però si vedeva come formula di avvicinamento molto, molto studiata per riuscire a predare gli animali. Ecco, questa razza, dicevamo, è una razza in via di estinzione. Quanti capi ne sono rimasti? Circa se ne contano 200-250. Siamo piccoli allevatori, non abbiamo una grande capacità, perché la pecora sarebbe nata proprio per riuscire a transumare e scendere durante il periodo invernale. Noi le manteniamo stanziali e questo ci implica dei costi di gestione d'azienda un po' più elevati. Mantenerli in stalla è un costo. Ecco, Tino nel frattempo si è riavvicinato, allora ne approfittiamo per farvi vedere quali sono le caratteristiche di questa pecora di Foggia. E questo padiglione auricolare molto grande, la loro statura che varia a seconda un po' delle caratteristiche igieniche, ci sono un po' più grandi, un po' più piccole, però la caratteristica principale è proprio questa moscatura del viso, degli arti, di alcune parti del vello, che magari adesso non si vede, dobbiamo tosarli, a breve faremo la tosatura, e questo ne comporta una caratteristica veramente intrinseca degli animali rispetto agli altri. Un animale davvero molto socievole, tra l'altro insomma hanno un po' litigato con il collega Alessandro Cossacurta, che ha subito un attacco al filo perché loro si avvicinano. Come allevatori voi adesso che cosa chiedete? L'emergenza lupo noi la stiamo raccontando da molto tempo, il fatto che attacchi animali come questi, che sono anche importanti per la biodiversità, aggiunge problema a problema. Che cosa fare? Sicuramente ci sono delle persone che hanno delle capacità di studio maggiori rispetto alla mia. Il mio può essere solo un giudizio oggettivo, ovvero
una possibile convivenza ci può essere, perché no? Però il numero deve essere calcolato. Se in un territorio ce ne devono essere, 10, l'11°, come ci si comporta con questo 11°? Bisogna essere coscienti anche a livello politico e amministrativo di stabilire cosa fare quando c'è un aumento dei capi. Questo secondo me è l'unica strada per riuscire a interagire. Ecco, quindi riuscire a creare insomma un equilibrio tra la presenza dei lupi e poi invece tutti gli animali di allevamento in una zona così bella come quella dell'Altopiano. Allora io ringrazio Stefano Sartori, ringrazio anche Alessandro Costa Curta e da Cesuna di Roanna Lina restituisco la linea allo studio. Grazie Chiara, grazie ad Alessandro Costa Curta e al tuo ospite. Davvero bellissime immagini, no, Assessore? Bellissime, sì. Sempre bello vedere anche gli animali, anche purtroppo in questi momenti. Allora, vediamo se tra poco riusciamo a tornare dal presidente Luca Zaia che sta rilasciando le interviste a Palazzo Balbi. Voleva completare un po' quelli che sono gli interventi in corso sulle scuole, Assessore, il punto che abbiamo fatto poco fa. Volevo solo dire che stiamo lavorando ancora, abbiamo riappaltato i lavori alle Felicent per il corpo amministrativo dell'istituto comprensoriale che erano stati fermati perché una ditta non lavorava troppo bene e quindi l'abbiamo mandata via. Iniziamo a fare le Vittorino da Feltre, la scuola per l'infanzia e la nuova mensa, come le nuove mense per la scuola Carrer e la scuola Fanna, scuola Carrer di Sant'Antonino e la scuola Fanna invece di Selvana. Quindi agosto molto caldo. Agosto molto caldo in tutti i sensi. Allora io vorrei farle vedere da Vazzola il servizio che abbiamo realizzato su quanto successo alla scuola media a proposito di impegno degli amministratori nel cercare di tenere come si deve queste strutture, e poi c'è chi purtroppo entra e fa il disastro. Andiamo a vedere, poi lo commentiamo insieme. Degli atti vandalici, non so neanche che aggettivo possa essere dato, perché veramente hanno lasciato la scuola veramente in condizioni disastrose da un punto di vista di pulizia e di sporcizia. Corridoi e aule della scuola media Cadorin di Vazzola vandalizzati nella notte da ignoti che non hanno rubato niente, non hanno neppure toccato i distributori automatici, ma hanno svuotato sul pavimento gli estintori, imbrattato i muri, lasciato una scritta volgare sulla lavagna. Una cosa del genere, di rovinare un istituto pubblico, è la prima volta che mi capita. Credo anche che per i ragazzi che fra qualche settimana devono entrare per iniziare l'anno scolastico, sicuramente anche per loro è un affronto nei loro confronti anche. Questa mattina c'è stati i carabinieri, hanno fatto i relativi verbali, le foto di rito e penso che faranno loro adesso quello che possono fare. Uno sfregio alla scuola, forse da parte di ex studenti entrati da una porta antipanico sul retro, a cui hanno spaccato i vetri e tranciato la catena che teneva chiusa i maniglioni. È corretto che hanno addirittura urinato? Sì. E questo dà ancora più l'idea proprio dello sfregio. Sì, perché la signora che è entrata stamattina sentiva questo odore e non aveva dubbi. Però io quando sono entrato avevano già aperto le finestre e le porte, quindi non è che si sentissero, me l'ha riferito la persona che è entrata per prima. I carabinieri stanno visionando le telecamere che sorvegliano l'ingresso posteriore, quello dal parco. La presenza di ragazzi in questa zona dell'istituto è frequente. A terra vengono spesso trovati cocci, tappi di bottiglia e puntualmente si procede a ripulire le aree verdi, le scale e i marciapiedi. Il sindaco non esclude che dietro il vandalismo ci sia proprio una banda di ragazzi. Non siamo né più né meno degli altri, abbiamo anche noi i nostri problemi dal punto di vista sociale come li hanno un po' tutti i comuni. Sarei contento se mi li rintracciassero perché li voglio vedere in faccia, li manderei a pulire loro, ecco. Assessore, cosa ne pensa? Ma purtroppo gli atti di vandalismo sono sempre successi e purtroppo questo non sarà né il primo e né l'ultimo. Fa specie proprio pensare come possono persone del genere andare a degradare delle strutture pubbliche, magari anche nuove, eccetera, con un senso di inciviltà e proprio un senso criminale. Non mi sento di criminalizzare i giovani perché queste sono esigue minoranze che fanno tanto chiasso. La maggior parte dei giovani
sono invece bravi, non fanno queste cose. Diciamo che bisogna prendere i responsabili di questo reato e secondo me, ma come io da sempre dico, le punizioni in ogni caso per i reati devono essere sempre esemplari, devono fare male, devono essere dure, devono essere certe e devono servire anche da esempio per gli altri. Quindi prenderli, punirli e soprattutto, come diceva la persona intervistata, il sindaco, fargli pulire, ma pulire con le mani, tutto ciò che hanno sporcato. E far passare la voglia a altri a cui venga l'idea. Vediamo se con la regia riusciamo ad aprire una finestra nell'intervista che sta rilasciando ai giornalisti il presidente Zaia in questo momento. E dall'altro finalmente c'è un disegno di legge in discussione in Parlamento. Fino ad oggi non c'è mai stata una congiuntura astrale così positiva. Proprio sulla definizione dei LEP, Fratelli d'Italia ha creato un piccolo ostacolo chiedendo appunto i decreti a tutti. Ma sa, c'è una discussione, c'è un provvedimento in fase di discussione, esprimerò le mie considerazioni alla fine. È ragionevole che tutti esprimano le proprie perplessità, le proprie proposte, e le proprie aspettative, però alla fine vedremo il testo di legge finale che verrà approvato e poi le dirò se c'è stato ostruzionismo o c'è stata solo preoccupazione. Lei ha detto io non voglio ostruzionismo, soprattutto degli alleati di governo, immagino. Ma no, questo lo dobbiamo evitare, ma al momento non ne vedo, l'ostruzionismo è un'altra roba, cioè bloccare, rispedire, non fare il lavoro, ma questo disegno di legge sta andando avanti e quindi il Ministro lo porterà in porto e si arriverà alla votazione. La preoccupazione è vedere il testo finale. Settembre. Spero di sì, ci sono tutti i presupposti perché si chiuda prima di fine anno, a settembre potrebbe essere un buon mese. Grazie. Così allora il presidente Zaia sull'autonomia, lei sull'autonomia è fiducioso, Zampese? Sono fiducioso, devo essere fiducioso perché la ritengo una delle poche cose che possa far tornare in ordine non solo il Veneto ma tutta l'Italia. Un'autonomia moderna, sussidiaria, che non lascia indietro nessuno, ma che poi possa liberare proprio le risorse che hanno e le tipicità che hanno le singole regioni, quindi secondo me è auspicabile. Come diceva il Presidente Zaia, aspettiamo i dati ufficiali e aspettiamo i contenuti di questa prima bozza per verificare appunto la bontà di questo stato di avanzamento. Adesso io vorrei farle ascoltare un'altra storia. Andiamo nel Vicentino a Villa Verla, dove il servizio di scuolabus quest'anno era a rischio e così il sindaco Enrico De Peron ha deciso di salvarlo, diciamo, mettendo la quota mancante e prelevandola proprio dall'indennità da sindaco. Allora vedo collegata per noi Luisa Bertini con il sindaco Enrico De Peron. Buongiorno a te Luisa, a te la linea. Sì, buongiorno a voi, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo nel comune di Villa Verla con il sindaco Enrico De Peron che ci racconta di come è andata la storia dello scuolabus, uno scuolabus che quest'anno poteva anche non esserci come servizio, però in realtà c'è perché lei ha messo di tasca sua dei soldi per andare a compensare le famiglie che avrebbero altrimenti dovuto pagare di più. Sì, va detto innanzitutto che le famiglie stesse hanno accettato di contribuire con una quota maggiore, pari circa il 55%, il costo del servizio. Ciò nonostante la loro buona volontà insomma, di aumentare per l'appunto la retta, i soldi non bastavano per assicurare il servizio e quindi questi 3.500 euro mancanti li abbiamo attinti dall'indennità del sindaco. Ecco, uno scuolabus che si riferisce a quali scuole, a quanti ragazzi, che tipo di servizio svolge? Sì, è un servizio di trasporto scolastico per i ragazzi iscritti alla scuola media e alle 2 scuole elementari della frazione Novoledo del capoluogo Villa Verla. È un servizio che abbiamo sempre assicurato negli anni, che però a causa del calo demografico e anche quello della popolazione scolastica, se pensiamo dalla terza media sono usciti 85 ragazzi e in prima elementare tra i 2 plessi ne entrano 35 e quindi questi numeri molto esigui di fatto a costo invariato del servizio hanno portato all'aumento delle rette stesse. Ecco,
Ecco, lei addirittura non voleva neanche dircelo che sono stati prelevati questi soldi dalla sua indennità, però immagino che abbia ricevuto dalle mamme piuttosto che dai parenti di questi ragazzi delle dichiarazioni anche di stima e d'affetto. Sì, i riconoscimenti ci sono stati, quello che penso non sia corretto è che questo debba essere l'ordinarietà, insomma i piccoli comuni si ritrovano a dover dare servizi ai cittadini nelle diverse fasce d'età, nonostante poi i contributi che arrivano da parte dello Stato siano sempre minori, però noi ci troviamo a essere in prima linea nel dare risposte, perché poi ci mettiamo anche la faccia ai nostri cittadini e quindi per quest'anno abbiamo optato per questa soluzione. Così dunque da Villa Verla abbiamo sentito il sindaco, grazie a Luisa Bertini. Assessore, lo ha detto lo stesso sindaco, non dovrebbe essere così. Certo. Il gesto del sindaco è stato incommiabile, è stato un bravo sindaco e responsabile, ma assolutamente non dovrebbe essere così, non dovrebbero verificarsi queste cose e non dovrebbe mettere lui parte della propria indennità, dovrebbe essere il sistema, quindi lo Stato, il Fondo Nazionale Trasporti, gli enti a dover occuparsi di queste tariffe, non certo l'indennità di un primo cittadino o di un assessore o quant'altro, insomma. Senta, mentre chiedo alla regia di mostrarci qualche immagine anche dei lavori di rifacimento del Porfido in centro, anche quello un bel intervento durante l'estate impegnativo, facciamo un po' il punto. Dai. Allora noi siamo partiti con l'unica finestra che avevamo a disposizione, che era quella estiva, perché poi quando iniziano le scuole noi chiudiamo tutto. Dovevamo fare il Corso del Popolo da tanto tempo, infatti la zona era molto degradata, molto dissestata, pericolosa. Speravamo di trovare nei sottoservizi, quando scavi, speravamo di trovare forse una situazione migliore, però siamo sempre al buio e quindi c'è sempre un rischio. Qui devo dire che abbiamo trovato diversi inconvenienti, tra i quali condotte fognarie che erano rotte da tempo, non che abbiamo rotto noi che lavori, ma rotte da tempo, che provocavano anche odori da tempo. Abbiamo dovuto rifare anche certe parti dell'acquedotto che erano marcite e nonostante tutto questo, grazie anche, e devo veramente ringraziarla, alla professionalità dell'impresa EPAV, che è specializzata proprio nella posa di porfidi, soprattutto nei centri storici, che ricordo che hanno lavorato anche il giorno di Ferragosto la mattina, cioè questo è importante perché vuol dire che hanno capito il servizio che stanno dando alla nostra città e questo servizio deve essere fatto nel minor tempo possibile con la miglior qualità possibile. Quindi li ringrazio ovviamente, come ringrazio anche il nostro geometra delle manutenzioni comunali, Simone Ghiro, che anche lui ferie ne ha fatte pochissime perché è sempre stato là in cantiere. Quindi con queste persone, con questa impresa stiamo arrivando diciamo al 9, ci siamo fissati il 9 settembre per la chiusura del cantiere, che finirà proprio al limite di Via Toniolo, cioè a Via Toniolo fatta. Un bel rifacimento proprio in pienissimo centro. Voi avete anche tanti cantieri di cui magari parleremo la prossima volta in autunno, legati ai fondi PNRR. C'era stato qualche brivido quest'estate sull'arrivo o meno di questi soldi, voi procedete a testa bassa? Noi procediamo a testa bassa perché abbiamo le carte in regola. Noi da subito abbiamo fatto le progettazioni, abbiamo fatto tutti gli stadi che chiedeva, e sono tanti, che chiedevano le schede del PNRR, siamo giusti con le tempistiche sia progettuali sia di appalto dei lavori e quindi non ci sono scusanti o motivazioni per i quali noi potremmo essere defilati di qualche lavoro. Altre situazioni non le conosco, magari in altri posti lontani anche da noi, possono essere più indietro, possono aver avuto altri problemi, però noi siamo in regola e quindi siamo assolutamente positivi e ci aspettiamo di partire. E la partenza di molti lavori, ma parlo delle mura di Treviso, parlo della ex polveriera, parlo della ristrutturazione della Casa Massalsa, quindi grandi cose, grandi opere, cominceremo a vedere la partenza già da novembre-dicembre prossimo.
Benissimo, allora Assessore, grazie mille per questi aggiornamenti, grazie per essere stato con noi. Sandro Zampese, lo ricordo, Assessore ai lavori pubblici del Comune di Treviso. Ci sono tanti fronti e tanto lavoro da affrontare, ci pare di capire. Grazie ancora. Grazie a voi, grazie a tutti. Buongiorno. Noi andiamo in pubblicità adesso, a tra pochissimo. Eccoci di nuovo in diretta, prima edizione di Antenna 3 in questa giornata, caldo che si fa purtroppo sentire e come. Abbiamo sentito che fino al fine settimana non ci saranno miglioramenti. Allora noi andiamo adesso con il nostro Alex Giuliano a fare proprio il punto sul gran caldo di questi giorni dal Bassanese. La morsa del caldo si è stretta attorno ai comuni dell'area bassanese. Questa mattina, a ridosso dell'ora di pranzo, a Rosà, in alcune zone del paese si sono toccati addirittura i 43 gradi centigradi. Una temperatura che rende sicuramente difficile lavorare, sicuramente difficile vivere la quotidianità, uscire, ma che rende altrettanto complicato, ad esempio, studiare. Le temperature sono decisamente cresciute nell'ultimo periodo, per noi studenti ad esempio è particolarmente rilevante come questione, perché per chi deve dare gli esami estivi può risultare abbastanza spiacevole, però cerchiamo di stare al fresco il più possibile. Estate afosa, temperature che sono davvero difficili da sopportare per chi lavora, per chi vive la città e anche per chi studia. Alla fine la soluzione è venire qui al fresco nelle aule studio della biblioteca. Assolutamente sì, fortunatamente abbiamo un'aula studio dotata di climatizzatore, quindi con il fresco si sta bene e veniamo qui. Ci sono studenti universitari, chi come me ha finito l'università e sta preparando esami di Stato, e quindi sì, è un buon luogo per studiare, diciamo. Al di là di qualche singolo esploit, le temperature medie si attestano comunque su valori alti, fra i 34 e i 36 gradi in tutta la zona, e c'è chi sceglie di venire in riva al Brenta, qui a Bassano, per un bagno, per trovare un po' di fresco e per appunto forse scegliere la soluzione più suggestiva per combattere la calura e l'afa di queste ore. Davvero non se ne può più con queste temperature incredibili. Anche qua in riva al fiume, diciamo, stiamo freschi, però comunque cerchiamo di non soffrire, perché si può prendere anche banalmente il calore, però fa male a tutti, anche agli animali. Per esempio la mia cagnolina che è stata male anche stanotte per il caldo. Quale posto migliore per una lettura estiva? I piedi in Brenta e si prende il sole. Esattamente, questo è il posto più bello di Bassano, secondo me, per rilassarsi. C'è poco affollato, non c'è traffico per raggiungerlo, quindi meglio di così. E così si combatte anche il caldo di questi giorni? Direi proprio di sì. Un bagno nel Brenta è il modo migliore per vincere il caldo di questi giorni? Assolutamente sì. Io poi, che sono un amante dell'acqua, di solito nuoto nel mare. La prima volta che mi tuffo qui nel Brenta è stata un'esperienza eccezionale, con la corrente contro, nuotare contro e lasciarsi anche trasportare dalla corrente è unico. Questo dunque è il reportage del nostro Alex Giuliano, caldo da cui cerca di difendersi nelle città, ma che preoccupa purtroppo per i valori che ha raggiunto anche in montagna. Allora saluto e ringrazio, lo vedo collegato, Andrea De Bernardin, sindaco di Roccapietore. Buongiorno sindaco e ben ritrovato. Buongiorno a voi. Grazie per la sua disponibilità. Allora sindaco, intanto ci dica com'è lassù la situazione, a che temperatura siete oggi? Patite il caldo anche lì? Siamo oltre i 30 gradi nei villaggi, quindi a quota di 1200 metri, adesso ci sono 30 gradi, ho visto salendo con la macchina appena poco tempo fa, adesso sono qua a 2100 metri, sono 25, 26, 27 gradi a seconda di dove ci si mette, e in alto sul ghiacciaio saremo attorno ai 14-15 gradi. Detto così, sembra un luogo ideale, no? 15 gradi, però si calcoli la quota 3300 metri, 15 gradi è davvero tanto.
una temperatura probabilmente mai vista in questi ultimi decenni. Esatto, allora Sindaco, prima di altri ragionamenti io chiederei alla regia di mostrarci proprio il servizio che aveva preparato la nostra Tiziana Bolognani su questa anomalia dello zero termico, no? Con gli occhi puntati naturalmente in Marmolada, dove l'anno scorso si era detto che anche la temperatura elevata aveva concorso purtroppo alla tragedia che tutti noi conosciamo, ma qui si sta andando anche ben oltre. Vediamo il servizio. Io direi che si manterrà una situazione con un promontorio molto dinamico, quindi fase anticiclonica, con un'anomalia termica più accentuata in alta quota. Abbiamo proprio un duomo di aria calda legata alla struttura anticiclonica con lo zero termico che oggi andrà a superare i 5.000 metri. Il dettaglio scientifico di ciò che sta accadendo in queste ore in quota a causa della nuova ondata di caldo eccezionale in montagna lo spiega il noto fisico e meteorologo dell'Ufficio Meteorologia del Centro Valanghe di Arabba, Robert Luciani Thierry, il professionista che nel 2018 previde la tempesta Vaia. Luciani parla di un duomo di aria calda per rendere visivamente più efficace il promontorio di aria calda piazzato sulle Dolomiti. L'apice della quota dello zero termico dovrebbe verificarsi nella libera atmosfera fra stasera e domani mattina attorno ai 5.050-5.100 metri di quota. E questo ovviamente avrà degli effetti sull'andamento termico in vetta alla Marmolana. 13,2 i gradi rilevati sabato a Punta Penia, ieri sfiorati i 14 gradi ed è ipotizzabile che sia oggi che domani in vetta alla Marmolada il termometro segnerà 15 gradi e a distanza di un anno dal tragico distacco del seracco del ghiacciaio che travolse e uccise 11 alpinisti, la regina delle Dolomiti è osservata speciale anche se al momento dalla Protezione Civile trentina non sono stati presi in considerazione divieti nell'area sul versante nord, pur se agli escursionisti viene raccomandata la massima attenzione. L'anomalia dello zero termico potrà durare al massimo fino a mercoledì. Dire che è un record storico non glielo so dire in quanto la stazione che fornisce i dati in questo momento ha una anzianità minore di 2 anni, quindi sulla base del funzionamento di una stazione in vetta alla Marmolada da 2 anni a questa parte è difficile dire se ha già fatto così caldo o meno. Al momento, come conferma il direttore dell'ARPAV di Arabba, Gianni Marigo, la stazione meteo dell'ARPAV sulla Marmolada è fuori uso da qualche settimana perché colpita da un fulmine. Le temperature ufficiali sono perciò quelle rilevate dalla stazione meteo dell'Associazione Triveneto. Questa situazione dovrebbe mantenersi, direi, fino almeno a venerdì, se non fino al prossimo weekend, pur avendo una leggera flessione delle temperature da mercoledì in poi. Questo in quota più che a valle. A valle conserveremo questo cuscinetto di aria molto molto calda e l'ondata di caldo dovrebbe perdurare almeno fino a domenica. Questo è un po' l'occhio dell'esperto, no, Sindaco? Allora, una situazione, abbiamo detto, da tenere monitorata con attenzione. Sì, la cosa che va tenuta presente è che la montagna ha delle particolarità tali per cui il montanaro le conosce bene e sono le frane, i crolli. Io l'ho dichiarato ai giornali anche ieri, noi vediamo spesso i sassi venire in giù e mai andare in su. Quindi tutto quello che è e che ruota attorno al rischio nelle Dolomiti, ma in generale sulle Alpi e sulle montagne, è per un montanaro normale. L'evento che è successo lo scorso anno, l'ho sempre detto, era inaspettato e non si poteva prevedere, però fa parte comunque di quei rischi che la montagna può procurare e i rischi aumentano quando ci si avventura in escursioni progressivamente più difficili. Quindi un conto è essere nel parco giochi o nella radura su un bosco pianeggiante, un conto è ad esempio anche solo banalmente andare a funghi dove il pendio è molto ripido. Sappiamo che quando ci si avvicina all'alpinismo, quindi le vie ferrate inizialmente,
le arrampicate più serie dopo e le escursioni sul ghiacciaio, i rischi aumentano, e il rischio zero, lo abbiamo visto, non esiste da nessuna parte, perché abbiamo i punti dove ci sono le alluvioni, quelli dove ci sono i terremoti, quelli dove ci sono le frane. Quindi io credo che una certa responsabilità personale di ognuno di muoversi su un terreno difficile sia prima di tutto dovuta. Pensare a chiusure la vedo come praticamente impossibile, perché bisognerebbe chiudere le intere montagne, insomma. Ecco, Sindaco, ma lei cosa si sente di dire? Cioè, di fronte a queste temperature, oggi probabilmente ritorneremo, come diceva lei prima, a 14 gradi, si rischia di sfiorare i 15 in ghiacciaio. È consigliabile frequentare la Marmolada, le sue vette in questo periodo, secondo lei? Allora, io avevo scritto un libro che si chiama curiosamente Il ritiro del ghiacciaio della Marmolada 20 anni fa. Quando è uscito ha riscosso davvero poco interesse, adesso sono tutti curiosi di vedere che cosa io avevo scritto 20 anni fa. Già nel 1850 il ghiacciaio della Marmolada ha iniziato a ritirare. Il ritiro più grosso più evidente che ha avuto è stato fra il 1888 e il 1902. 14 anni sono scomparsi circa 70 ettari di terreno ghiacciato. È un'enormità se confrontato anche ai ritiri che ha tutt'oggi il ghiacciaio. Quindi per chi la vive la montagna da tanti anni non è una novità che siamo arrivati essere arrivati praticamente alla fine. Il ghiacciaio lo danno finito fra 20-30 anni. Per quanto la vedo io, la Marmolada sarà anche molto meno, penso 15 anni, se il trend è questo. Come ho detto prima, le escursioni ognuno le deve calcolare anche in base alla propria capacità, alla propria attrezzatura. Se fa così caldo in Marmolada, magari in questi giorni evitiamo di andare sul ghiacciaio. Ci sono escursioni ovunque che sono possibili dappertutto, non vedo perché bisogni proprio andare a cercare il rischio. Appena le temperature si abbassano, la Marmolada diventa secondo me di nuovo appetibile a quegli esperti, insomma. È una banalità, ma anche le normali previsioni del tempo sono importantissime quando uno si avvicina anche a una normale via ferrata. Banale via ferrata, la più semplice, diventa pericolosissima in caso di temporale. Purtroppo questo molto spesso non viene fatto. Io vedo soprattutto gli stranieri, e qua devo fare un plauso agli italiani perché li vedo molto più preparati anche a livello di attrezzature. Gli stranieri sono quelli che si avventurano, loro partono la mattina e vanno senza nemmeno avere una cartina geografica o comunque un'idea di dove vanno in montagna. È ovvio che poi può succedere l'incidente. Non è chiudendo la montagna che si risolve il problema, perché arrivano da tutto il mondo e si avventurano davvero ovunque, anche nonostante le chiusure, lo abbiamo visto l'anno scorso. Quindi l'appello in questi giorni, Sindaco, è alla prudenza. Ma la prudenza secondo me in montagna va tenuta in considerazione in tutti i periodi dell'anno. Basta una normale scivolata, una normale disattenzione e lo so per cosa certa, i sentieri che sembrano più facili sono generalmente quelli che fanno più vittime. Nella zona della Marmolada ci sono sentieri percorsi veramente da migliaia e migliaia di persone e ogni anno c'è l'incidente mortale, perché tanti la prendono come una cosa che si può fare addirittura col passeggino. Ho sentito l'altro giorno di una signora che con il passeggino stava percorrendo un sentiero che io vedo tutti i giorni, me lo guardo col binocolo tutti i giorni perché so che è percorso da migliaia di persone. Non puoi fare una cosa del genere col passeggino e col bambino dentro il passeggino. Quindi le follie poi personali provocano poi le conseguenze che magari diventano un problema per tutti quanti, sia per chi deve andare a fare il recupero, sia poi per chi deve decidere se conviene chiudere o meno quel sentiero.
ma non sono, ripeto, le chiusure la soluzione. Certo, tra l'altro proprio oggi ricorre l'anniversario della tragedia di Falco, quindi bisognerebbe pensarci 2 volte. Sindaco, siamo in chiusura, però io volevo approfittare di lei per una domanda anche di politica, visto che è segretario provinciale della Lega, perché proprio questa mattina a Feltre è stata presentata la nuova assessore Flavia Colle, vicina a Forza Italia, che sostituisce proprio una rappresentante della Lega. Cosa sta succedendo nella Lega tra Feltre e Belluno, che magari è un momento di impasse un po' particolare? Ma queste sono cose che seguo da settimane e mi creano anche un bel lavoro da segretario. Sono cose però che possono succedere perché un assessore può rendersi conto, e tutti mi dicono doveva rendersi conto prima, ma questo è un altro discorso, può rendersi conto che il percorso è più difficile di quello che era presumibile. Fare il sindaco in una città come Feltre o in una città come Belluno è quasi come fare l'assessore, scusatemi, in una città come Feltre o Belluno è quasi come fare il sindaco in un piccolo comune. Quindi l'impegno è davvero alto. Io che faccio sindaco da 15 anni so quanto stress ti mette, quante difficoltà anche con il tuo lavoro che devi avere, perché la paga da assessore e la paga da sindaco in un piccolo comune non possono permetterti, devi avere comunque un'altra attività, ed è un lavoro davvero pregnante, quindi io credo che possa succedere. I colloqui con la sindaca di Feltre, Viviana Fusaro, con la quale ho un buonissimo rapporto, siamo anche colleghi perché insomma ci si vede alle assemblee, ci si saluta e siamo in un rapporto cordialissimo, è stato di assoluta trasparenza. Noi abbiamo proposto dei nomi come Lega, lei ha preferito andare in autonomia. Io credo che dopo una dimissione di un assessore della Lega sia la sindaca anche tenuta a fare le proprie scelte. Flavia Colle la conosco per il suo passato attivo nell'amministrazione, spero che possa aiutare la giunta di centrodestra di Feltre a portare a compimento questi 5 anni che non saranno sicuramente facili, perché i problemi amministrativi sono sempre maggiori e ve lo posso garantire. Grazie allora sindaco, grazie ad Andrea De Bernardin, sindaco di Rocca Pietore e segretario della Lega, e buon lavoro allora a tutti voi amministratori. Grazie e buon lavoro a voi che fate un grande lavoro e ve lo riconosco. Ci proviamo, grazie sindaco, gentilissimo. Allora, in chiusura, velocissimi proprio per mostrarli al volo, so che è tardi, dalla regia mi diranno qualcosa poi. Eccoli qua, i fuochi di Santa Augusta, Serravalle di Vittorio Veneto. Si è ripetuta questa tradizione del grande spettacolo pirotecnico per la patrona Santa Augusta, una tradizione a cui Serravalle e il vittoriese non rinunciano. Queste le immagini che ci sono arrivate, davvero uno spettacolo molto molto bello. Allora in chiusura io vi ricordo adesso le previsioni del tempo e poi a seguire il film Il Texano del mitico John Ford con John Wayne, Harry Carey e Ben Johnson. Prima di morire una madre affida il suo neonato a 3 banditi perché lo portino in salvo, versione cinematografica del romanzo di Peter Kyne. Grazie ad Antonio Esposito, Renato Capoia in regia. Noi ci rivediamo per i telegiornali di questa sera. Un buon pomeriggio a tutti. Vuoi usufruire delle detrazioni fiscali? Chiama lo 0422 320605. Exi, professionisti del risparmio energetico dal 2006. Bentrovati al meteo. L'intensa ondata di caldo entra nel vivo e raggiunge il suo apice. La canicola dell'anticiclone africano è destinata a durare ancora diversi giorni. Il dettaglio di martedì 22 agosto. Sul Veneto in questa giornata il bel tempo sarà prevalente, come vediamo dalla grafica. Infatti sarà soleggiato con il cielo che si presenterà prevalentemente sereno. Clima bollente e afoso con valori fino a 8-10 gradi sopra alla media stagionale, minime tra 18 e 26 gradi, temperature massime con punte di 37 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui tanto sole, il cielo sarà sereno o poco nuvoloso di pomeriggio sui monti.
Le temperature anche in questo caso rimarranno molto elevate, minime tra 21 e 24 gradi, massime sui 34-36 gradi, valori eccezionali anche in quota. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove dominerà il sole con qualche addensamento pomeridiano in genere innocuo. Temperature minime intorno ai 20-21 gradi, massime sui 35-38 gradi all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Vuoi usufruire delle detrazioni fiscali? Chiama lo 0422 320605, Exi, professionisti del risparmio energetico dal 2006.